tutti ragazzi, qui da 78 che vada. Oggi siamo in un nuovissimo video di Minecraft, il 12° video di Minecraft. Sto vedendo che questa serie sta andando avanti di tanto e noi in questo episodio non faremo, non completeremo ancora la parte sinistra della nostra casa, andremo a fare il nostro porto, come vi avevo detto. Sì, come avevo detto nell'episodio precedente, qui la casa è completa e probabilmente vi siete chiesti nel titolo, probabilmente avete detto perché l'episodio numero 11 di Minecraft si chiama casa completa, sarà già completa, perché porco il cazzo, perché perché non era proprio completa. Quante volte ho detto perché? Perché non lo so. Dai, madonna mia. Quante volte ho detto perché seriamente? Ma è notte, sì è notte. Quindi vado a dormire. Allora, si chiamava casa completa perché in realtà non era completa. Madonna mia, ma mi faccio un'accetta. In realtà non era completa. Voi dite, ma che cazzo stai dicendo? E io sì. Qui fatemi aggiustare un attimo la television. L'obiettivo della fotocamera è porco il cazzo. Sì, ragazzi. Aggiustato. E ora non avete più problemi. Qui prendiamo la nostra accetta. Perché il danno accetta e ti spacco il culo. Sì. In realtà non era completa la casa perché era vuota ed era inutile. Pure è un po' inutile. Però dai, c'è un po' figa, cioè perché sai questo, qui ci mettiamo tutti gli oggetti, qua tutte le ceste. Questa cosa è venuta assai figa, parecchio figa, madonna mia. Guarda, questa cosa è venuta molto, ma molto figa. No, non sto registrando MotoGP, perché è passata una moto, eh sì. Per fare il modo ci vuole il legno, per fare il legno ci vuole l'accetta. Che cazzo sto dicendo, non lo so nemmeno io. Allora, voglio farvi vedere una cosa insieme a voi e poi me ne vado a fanculo e vi faccio vedere come costruisco il modo. Allora, credo che sia in decorazioni la mappa. No, la mappa dove minchia è? Una mappa, sì, vabbè. Ci vediamo tra poco. Allora ragazzi, c'è un piccolo problema. Mi sono perso e come vedete ho fatto un pirras, non so come si dice, e pensavo che quello era il villaggio che ho abbandonato, proprio l'iniziale, e non quello ho voluto fare azione alla James Bond. E sì, mi sono perso. Attenzione, l'ho vista. Eccola lì. Non mi dispiace. Minchia, voglio fare di nuovo un'azione a James Bond. Sono tentato, zio. Ma no, io stavolta vado proprio scialla. Perché se non fai scialla si fa un coglione. Buttiamoci un attimo. Allora, per fortuna siamo dentro e siamo vivi. Sì, ci vediamo a casa, se ci arriverò. Allora ragazzi, questo è quello che è uscito. Lo so, un porto non dovrebbe essere così piccolo, però dai, cioè Minecraft devi mettere a buttare blocchi di ferro per fare una nave. In realtà una nave l'avevo anche fatta, ma in un mondo creativo, in creatività era anche una figata, perché avevo costruito un castello, le navi da battaglia, cioè sì, bello. Allora io sto qui da più o meno 20 minuti, sì, perché prendi 4 stack, costruisci solo sta merdata, poi vedi, allora ogni 10 minuti si fa il dragon, quindi vedete qui che quasi è completato il piano, quindi 10 minuti sicuri, mentre qui sto registrando tra 3, 2, 1,
0 sul 65 minuti precisi. Allora, le cose e si è buggato il joystick. Allora ragazzi, si era rotto il joystick che mi sono cagato sotto, si era proprio incassato. Allora, le cose sono poche da fare, cioè stanno cominciando a scarseggiare i progetti, scarseggiano proprio davvero tanto. Vedete, qua ci manca una parte. Avevo pensato di fare una cosa, però ci metto troppo tempo. Devo fare una miniera fino al livello 12, una miniera che proprio non è fare un buco solo e ci butti l'acqua a livello 12, no, cioè proprio qui 3 blocchi e a scaletta del bordello proprio, e quindi no, non l'ho fatto e non so che fare e non so se far concludere qui il video, ma non penso che faccio concludere qui il video. Poi se lo concludo qui, poi niente, potrei concluderlo anche in un momento dato che sta scaricando la batteria senza dare il saluto, e mo forse taglio, forse no, per vedere un po' il progetto che voglio fare. Però davvero ragazzi, se non mi scrivete o nei commenti cosa posso fare, la serie incomincia già a stare alla fine, perché cioè non c'ho proprio le grandi cose, quindi o facciamo la miniera come ho detto io o facciamo un buco, quindi dobbiamo farci un buco fino a livello 12 e niente. Quindi qui vabbè, abbiamo deciso, ho deciso almeno io, faccio quel buco solo. No, non so, sviluppo dopo. Qui che passa la polizia o l'ambulanza, non so distinguere, sono un coglione perché non so distinguere. Qui ragazzi, il video di oggi credo che può finire qua perché è durato anche 7 minuti ed è tante, più o meno è media durata di questo video, e fin quanto non mi faccio una mappa non possiamo andare avanti e vi dovrà portare solo MotoGP. Voi probabilmente direte, oh, finito MotoGP, che cazzo fai? FIFA 16, sì. Voi dite, ma non è ancora uscito? E io dico, non ve lo comprare prima se non vi spacco adesso. Allora ragazzi, il video di oggi può finire qua. Se non siete iscritti, iscrivetevi, lasciate un like se non l'avete fatto e bella!